Forza ragazzi si va in Grecia. Questo è un sogno, anzi un incubo. Il problema sei te? Provi di matrimonio. Da quando ti abbiamo raccattato hai fatto solo cassini. Sono cose che succedono in questo paese. Sì, sì, sì. Certamente succede, non a tutti quanti, ai prescinti. E ora che dobbiamo fare? Rubare un cadavere? Attenzione che il naso si allunga! Ora non è morto! Ma che succede? Mi ferite le orecchie! Io sono l'amore. Ma che figata! E' meglio che te lo dico! Oh! Vinconti i fatti! Scamatone! Voi mi persegui tanto! Ho sempre creduto ai fatti una sfida. Che stanno facendo per dimorire? Oh! Oh! Eh, un po' rimbalsamato, davvero. Con gli occhi fissi. Voi vori!